Sì, due cosa, sì, sì, sì. Sì, due cosa, due cosa. Sì, lui por favore, por favore. Sì, sì, due cosa. Sì, due cosa. Bercone, Bercone. Bercone, ho un dato, ho un dato. Ho un dato, ho un dato. Sì, sì. Come altro? Come altro? Come altro? chamò chi sono? Oltaka, oltaka, oltaka. Gabbò chi? Ami ecco! Si amici! Si amici! Si! Si me contola! Si amici? Stop stop! Amici! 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 Arvindas! Stop! Arvindas! Stem in bilano! Arvindas! Stop! Stop! Si! Si Arvindas! Si! Stop! Marti! Marti! Gian Harris! Marti! Gian Harris! Marti! Gian Harris! Selye kemuntara! Selye! Ehmigus! Ehmigus! Problema! Problema, nesdavolita! Marti! Есть телефон, телефон! Marti! Есть! Telefonato! Telhino! Alt? Tand?